Il vero di una persona politica quando si scommette nel territorio e quando riesce più di una legislatura a scommettersi, ad essere presente nel territorio, ad affrontare i problemi della città, a capire realmente rappresentando lo specchio della realtà che ci circonda. Le parole non bastano più, ci vogliono poi i fatti. Non abbiamo più tempo perché Pavara piange, la viabilità grida, l'igiene grida vendetta. Voi sarete ricordati come quelli che avete affossato, Pavara. Importante, non dimenticate che il vostro voto disgiunto vi permetterà di scegliere liberamente il sindaco capace di ascoltarvi, di capirvi, di lottare e soffrire accanto a voi per la risoluzione dei problemi della nostra amata Pavara. E pertanto il 29 e il 30 di maggio, senza tendennamenti, con forza, votate Sicilia Vera, sindaco uno solo, Antonio Valenti.